Scatman's World. Bella ragazzi, tutti dal Comendone Veneziano, siamo tornati, siamo GP, scusate per la pausetta comendiana, siamo in pole comunque, quindi come sempre siamo di fare una gara decente. Vai fioi. Ennesima pole di un Kuma stratosferico in qualifica, ma schifosamente schifoso in gara. Partenza di merda, ho potuto fare una partenza un po' diversa, ma comunque è andata di merda. Le tipiche partenze comendiane, tra le più tipiche purtroppo. Piacerebbe almeno un podio, ma la vedo alquanto dura purtroppo. Il come si butta, il come la rischia, mamma mia, incidente per Bulega, mi dispiace. Ma sinceramente me ne fotto. Il come se ne fotte. Ma perché? Ma perché? Provo a spingere, ma comunque le facciamo cagare, non c'è niente da fare, fioi. Sta moto, sta Mahindra fa da cagare. A sto punto dovevo cambiarla, vabbè. Pazienza Beppe, pazienza. Ormai è nata così. Prossimo anno però chiamiamo Moto 2, cerchiamo di non prendere la moto più scarsa perché sennò veramente è una frustrazione devastante. Non riusciamo a essere competitivi. Sì che l'ho modificata la moto, porca di quella vaccona. Mi dispiace per Caviale, ma è andata così. Siamo settimi, 7th place. L'importante per carità è fare punti, muovere la classifica, però mi piacerebbe fare un altro podio, finora solo una vittoria, al Mugello, nient'altro. Nada de nada. E non può essere solo il fatto che sono fuori forma, è proprio la moto. Dai fioi, dai. Dai Kuma, dai, dai, dai. È un Kuma bizzarro quello di quest'oggi. Sì, comunque veramente le sbaglio tutte le traiettorie, è proprio un disastro. Sono nervoso ragazzi, sto gioco non so, l'altro anno mi ha fatto incazzare la modalità, sto anno mi fa incazzare che con una moto comunque migliore rispetto all'anno scorso, quantomeno negli aggiornamenti, comunque non riesco a combinare un cazzo. E non mi è mai successo, raga, non mi è mai successo. Ripeto, io non sto sicuramente guidando bene, questo lo so. Non posso dire di guidare bene, perché sono proprio, giocando poco, questi sono i risultati. Però veramente a ogni curva mi danno via il culo chiunque, mi dà via il culo chiunque. Mi sembra un po' stracciatella, sinceramente, con tutto il rispetto per la stracciatella. Siamo ottavi. Siamo di una lentezza disarmante. Ogni tanto arriva qualche sorpassetto, tanto per Che Guevara. Caduta per Guevara. Mamma mia. Poi nell'ultimo giro sento la moto rincoglionita, sbrega. Inizia l'ultimo giro, il final lap. Final lap, signori, final lap. Dai Kuma, dai Kuma, dai Kuma. Lunghissimo, lunghissimo, lunghissimo. Mamma che lungo, mamma che lungo. Sono riuscito a rientrare, ma ho perso tanti... Cioè, ho perso. Non recupererò mai dal sesto. Quantomeno non sono caduto, dai, però veramente sono in una depressione acuta. Chiaramente ancora là, adesso non so chi.
Ma ancora dietro il culo chiunque. Martin Scorsese. Scorsese davanti, che si brand che l'interno. Vai che perdo posizioni a raffica nell'ultimo giro. Mamma mia che nervi. Nervi kumendiani. Chiaramente ho preferito sviluppare piuttosto che comprarla nuova, perché se compravo un'altra moto perdevo molti più soldi, però ce ne va anche della mia tensione, perché veramente non riesco a fare un risultato positivo. Che per positivo intendo il podio. Attenzione, qua rischiamo di perdere la settima posizione. Per fortuna no, almeno settimi arriviamo. No, sì, 7 place, almeno quello. Ragazzi, siamo usciti nell'impresa di arrivare 11esimi in qualifica. Ho sbagliato completamente il giro. Molto bene Kuma, bravo. Adesso vediamo in gara. Magari in gara rimontiamo. Dai Mugello, l'unica vittoria, l'unico podio finora in questo MotoGP. Vai ragazzuoli, andiamo, partenza orrenda. In testa moto è peggiorata al posto di migliorare. Che bello. Sono grandi soddisfazioni queste che lasciano il segno. Dai ragazzuoli, proviamoci. Questa è una gara dove possiamo recuperare. Dopo la qualifica ho sbagliato io faccio un giro, faccio solo un giro in qualifica ragazzi. Purtroppo è andato così. Quindi non riavvio, non faccio altre robe, faccio un giro, se va bene va bene, se va male cazzi miei. Siamo già sesti. Questa è una gara che comunque mi sento a mio agio in sta gara. Non è che la gara di casa, è importante portare a casa un podio, solo che solo al Mugello, cazzo, sto diventando la nuova Catalogna, il Mugello. Siamo molto vicini. Si vede proprio con un passo diverso. Peccato, potevo prendere la pole, è stato un po' un pirlone, però va bene. Mi sto avvicinando tantissimo. Guardate, cioè, proprio incredibile. Il Mugello sembra tutta un'altra cosa. Sembra un altro mondo il Mugello. Sembra un'altra cosa. Sembra tutto diverso il Mugello. Mamma mia. Caviale in testa. In testa la corsa. Caviale. Oggi sono arrivati anche gli aggiornamenti, gli ultimi 2 aggiornamenti, poi ce ne sarà un'altra e basta, poi non aggiorno più, fanculo. I soldi me li tengo per la Moto 2, che il prossimo anno qualsiasi cosa succeda siamo in Moto 2, anche se non vinciamo il mondiale, cosa che ormai è impossibile. Siamo in testa, al Mugello va così signori. Tanto un miraggio supera cavare. Dai, spingi porco. Questa è sempre pericolosa sta curva. Occhio. Bella, questo è un bel internazzo. Internazzo purissimo. Bel internazzo del Kuma. Dai ragazzuoli, dai che andiamo, dai che andiamo. Occhio, qua freno un attimo perché sennò erano cazzi. Dai ragazzuoli, dai ragazzuoli, dai ragazzuoli, molto bene. Very good! Il Mugello è incredibile, al Mugello siamo competitivi. Al Mugello il Kuma è competitivo. Tanto la pioggia l'abbiamo vista solo una volta, attenzione. Il Kuma chiude bene. In centri di Bastianini finalmente vediamo cadute in più.
Anche il secondo giro è andato ormai. Ok. Vai, vai, ultimo giro per una tensione indescrivibile. Dobbiamo vincere a sto punto. Vogliamo tutte le gare come il Mugello, cazzo. Tutte come il Mugello. Attenzione, Cabaret, che si è inventato il Caba. E Mignolo ci supera e ci butta anche fuori. Non ci voglio credere. Torniamo all'interno, attenzione, mamma che rischi per Pulkinen. Ah, il Akinen Tarocco. L'Akinen Tarocco. L'Akinen Tarocco. Pulkinen. No, c'ho erbaccia, erbaccia. Incidente per Cornflakes. Tanti incidenti. Andiamo a chiudere sta fottutissima gara, per cortesia. Wow, mamma mia, anche qua rischio. Anche, mamma mia, rischi su rischi. Sofferenza atroce, ma bisogna portarla a casa, ragazzi. Almeno al Mugello vinciamola. Vinciamo solo al Mugello. Buoni risultati. Solo... No, no, fai schifo. Fai schifo, Mignolo fa schifo. Per poco c'era la caduta ignorante. Questa presa bene quasi come sempre. E prendiamoci la vittoria, cazzo. E si va a vincere. Seconda vittoria per il Cuba in carriera. Ed è sempre qua. Sempre al Mugello. Yes! Winner! E vaffanculo. E vaffanculo, scemo. E vaffanculo, scemo. Molto molto bene. Però il giro veloce non è nostro. La classifica ci vede al settimo posto a 62 punti da Joan Mir. Molto bene, ragazzi. Molto molto bene. Qui sono soldini importanti per la scuderia. Perfetto, guardalo. E se la gode come finalmente un altro podio. Che è sempre il Mugello. Tutto al Mugello, signori. Ho sbloccato Kazuto Sakata. Adesso l'ho sbloccato. Boh, avevo già vinto comunque, mi sembra. Sono delle cagate. Va bene, va bene, va bene, va bene. Posizione finale 20. Mamma mia, proprio una merda. Il nostro compagno, una merda obese. Ok, ragazzi, saluto il comandone veneziano. La prossima tappa, Gran Premio di Catalogna. Ciao!